nulla di ciò che accade e non ha volto e nulla che precipiti puro in una da traccia percettibile solo alla pietà come te mi significa la morte il vento ricco uscilla corrugato sui vetri finge statiche presenze e un oriente bianco sesala nei quadrivi di febbre lastricati dalla pioggia alle candide schiarite si levano allo sguardo valiopinto blocchi d'aria in festevoli distanze apparire e sparire è una chimera e questa l'ora tua è l'ora di quei re sismici in cui trono è il movimento insensibili se non al freddo di morte che lasciano nel sangue all'improvviso loro sede fulminea è qualche specchio assorto nella sera ivi si incontrano ivi si riconoscono in un battito sei certa ed incannevole è vano che io ti cerchi ti perseguita di là dai fortirizi dalle guglie riflesse negli asfalti nei luoghi dove l'amore non può giungere né la dimenticanza di se stessi di te